Da Non ci sono più di Dino Garrone. Gli accendi lampioni. Non ci sono più gli uomini dalla lunga casacca zurrastra, sulla spalla la pertica con una stella in cima, che accendevano alla sera i lampioni a gas della città. Lesti, silenziosi, un po' bellimbusti, camminavano per le strade, senza rumore. Sembrava andassero coi pattini. Sotto il fanale si arrestavano un attimo e tac, era fatta la luce. Che bel mestiere il loro. A furia di fermate la città si illuminava gradatamente. Io la vedevi illuminarsi perché dalla finestra di casa mia, che era alta, si vedevano molte strade. Oggi invece, la luce scoppia tutta in una volta, in un modo troppo freddo, senza nessuna poesia. Ma allora una sorta di ansia teneva alla sera i rioni e portava gli uomini alla finestra per aspettare l'angelo rapido, con la casacca azzurra e quella stella che si scorgeva a seguirlo sola sul capo. Invisibile, era nel buio il bastone. Se tardava un po' di più, pronte scattavano con getture miti o dastiose. Gli sarà successa qualche disgrazia. Si sarà fermato in un'osteria piuttosto. Si sarà ubriacato. Attesi nel buio. Belle. All'apparita dello zio Flim. Chissà perché questo nome? Io battevo le mani e sentivo gli occhi espandersi. Oh, ritorniamo ai fanali a gas e all'uomo dalla casacca azzurrastra. I nostri bambini vanno a letto morti di noia.